La lodola e la luna sole nel cielo, lei sorta appena e il passero spaurito dal pino nero e i silenziosi spari dei finti cacciatori in mezzo al grano nascente. Nessuno l'attendeva, nessuno attende. Volava di traverso con tutto il cielo in gola, sotto di lei crollavano i papaveri, un'ombra cancellava coi grossi pollici il dolce vino e il viola del tramonto. In una stanza in fondo la memoria, lasciata ai suoi più torbidi solitari, di te non si informava, fine d'un grande giorno, giorno da meditare davanti a una finestra col silenzio alle spalle.